Piano piano Uno, due, tre, tre... Nooo! Oddio! Ciao Ratic! Get track! Camper, vai! Io? Vado! Vi aspetto, raga, vi aspetto Nooo! Bicicletta! Tornati! Ciao a tutti ragazzi! Sono io, tblackgame e oggi siamo qui su GTA! Sta esplodendo già tutto! In compagnia di Camper, Mike, Energy e Brazzo! Bella a tutti! Io che faccio in mezzo? Sono primo! Levatì! No! No! Che infame! Come direzione sbagliata! Si perché devi arrivare giù e poi devi ritornare indietro! Che cazzo lo sapevo? E sono arrivato! Ma perché c'è la polizia? Dietro! Esplodi male! Che cazzo è Farmville? Oddio! Dobbiamo tornare indietro! Via! Cazzo! Basta! No! Energy maledetto! No! Scoppiato giù un bambino! Bella Pietro! Dove vai con quel trattore? A zappa la vigna! Chi è che è sceso? Chi è il follo che è sceso? Chi vuoi che sia? Il mio c'ha una resistenza! Guarda a brazzo che è già fatto! Perché è già partito! Vedi che sei vinto! Come ho fatto a partire? Città! Città! Ti vinci! No! Non vinco! Ah merda! Te sta bene! Ci stiamo trovando! Bella ragazzi! Il checkpoint! No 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 no! Com'è che si fa andare avanti ad agio? No! Oh mio Dio! Ragazzi stai guardando tutto! No! No! Oddio! Piano piano! Allora! Uno, due, tre, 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 no, oddio, è il capozzale Ciao Ratic Get track Camper, vai Io? Sì, sì, sì Vado Ma aspetto, raga, ma aspetto Ti ho troppo paura, dimmi te quando andare Eh ma c'è il lag, ok, tre, due, uno Ma aspetta, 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 devo ricalcolare Ce l'ho fatta Come si frena? Eh, butta il merda Tranquillo Mike, sono con te C'era un uscito Ciao Brasso Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta, l'ha colpito, ma ce l'ho fatta Non lo so come ho fatto, ma ce l'ho fatta, adesso ti supero Perché sono infame, non ho stato più aspettato Eccolo Sono andato in alto 360 Catrack E però non ho preso Stai dicendo Mike, si può sapere Si ce l'ho fatta, però mi hai mandato in culagna Oh mio Dio È l'erci merda Ce la farò anche io, fratelli Mike, cosa non è Ma che cazzo Affanculo, Brasso Hai ferito i miei sentimenti Brasso 360 Grande L'ho preso Ho preso Ahia Ahia, mi ha sfracellato contro Guardalo Che zotto È una gazzella Non puoi superarmi qui, è pericolosissimo È pericolosissimo Canne È un giro nell'inferno per gli stronzi come te No, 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 torna su Mannaggia la Madora Io so fra di vertigini No, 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 basta In cielo In cielo e come faccio Ma io già sto, sto praticamente, ah forse mi sta sopra Oddio sono riuscito a passare Esatto Ahia, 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 ahia È qui, merda No, ragazzi No, porca merda Non spingermi Kapper sei un folle Ho mi fatto vincere Kapper Mi fatto vincere No, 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 non ci credo No, no, non ci credo Hai risoccato di nuovo E ci siamo Con la terza e ultima gara Ma perché non ho scelto la macchina? No, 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 no No, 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 no Ho scelto la merda Sei un maledetto Cioè mi ha dato quel colpetto che fa male, capito? Eh sì, la bottarella, no? La classica bottarella d'esperienza È davanti, dietro No Che... Che mi hai schiantato? Kapper No Non mi sono schiantato Aspetta, ma andò Tran 알 teenage oh no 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 centro non ti prego ti pareva ciao pietro cazzo hai proprio un bel senso delle grandezze vai energy match è la macchina modificata cioè io ho preso proprio il 14 modificata o no di sicuro l'ha rubata no no camper è un genio del male sto ragazzo l'auto è bianca c'è l'auto è bianca dietro a me eccolo è arrivato io ah eccola si è generata maonna maonna penso ma sì mi ricordo che arriverò al secondo terzo comunque davanti a mike dunque ragazzuali spero che questo video vi sia piaciuto se è così vi prego di lasciare un mi piace ringrazio brazzo camper mike e energy per la compagnia in questo video qui t black game al prossimo video bella regga ciao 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 tle